poesie e aforismi o estate abbondante carro di mele mature bocca di fragola in mezzo al verde labbra di susina selvatica strade di morbida polvere sopra la polvere mezzogiorno tamburo di rame rosso e a sera riposa il fuoco la brezza fa ballare il trifoglio entra nell'officina deserta sale una stella fresca verso il cielo cupo crepita senza bruciare la notte dell'estate non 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.